che interpretano Il Castello Errante di Aul e Sofì e fatemi sentire l'applauso anche se avete l'ombrello in mano per Il Castello Errante di Aul Mi scusi ma il negozio sarebbe chiuso mi sono spiacente che devo aver chiuso la porta a chiara prego, vada pure per favore mettersi a ralleggiare con la strega dell'altro la strega dell'altro lascia perdere nonnetta da qui in avanti ci girano solo stregoni grazie molte questo è un bastone proprio perfetto ti ringrazio molto e già che ci sei se potessi portarmi anche una casa dove passare la notte non andrebbe male quella maledizione non sarà facile sciogliere il fuoco ha parlato è vero di più fatto in modo che non puoi parlarne ma tu saresti amo sbagliato noi siamo il demone del fuoco calciper ci chiamiamo calciper la tua magina poi calci sai oh davvero ah davvero io voglio poterti aiutare voglio sciogliere la partizione che ti è stata imposta tu che non riesci a sciogliere neanche la tua maledizione ma io sono innamorata di te io ti amo siamo diti e siamo rimani no sono dita i tuoi capelli si sono ditti della luce delle stelle che sfida ah non ti amo tanto che gioia ragazzi è da pioggia grazie grazie al castello fumante di Aul e a